Questa sera al Pala Tedeschi va di scena il derby giallo-rosso per la 18ª giornata in Serie A. Il GGT Moerra Benevento 5 ospita la Roma 1927. Arriva il fischio di Pezzuto, parte Benevento-Roma. Titon per Yelmi. Torna tra i pali il portiere di proprietà della Feldiebolo. Intanto De Crescenzo per il gol di Josema. Grande azione del Benevento con la rete dello spagnolo sullo splendido assist di De Crescenzo. Gol numero 5 per Josema in campionato, terzo con la maglia del Benevento. Si sblocca il punteggio dopo 1 minuto e 24 secondi di Josema. Tanto qui sbaglia Titon, recupera palla Murilo, l'assist per Fortino. Yelmi, gran parata, autore dell'assist, palla al centro, e il gol di Murilo che sbuca alle spalle di Titon e fa subito 1-1 il pareggio immediato dopo 1 minuto della Roma 1927 con la rete di Murilo Ferreira. Palla fuori, Fortino al volo, Josema, calcio, la deviazione di Jonas, palo. Il tiro di Josema andava sul fondo. Dimas vuole calciare, viene raddoppiato a vista, poi serve Isgro. Yelmi respinge, la palla resta a Murilo. Isgro in buca per Dimas, serve Murilo che ha spazio, la palla resta lì. Dimas, il tocco sotto, 1-2. Il rimpallo ha favorito il 77 che va in doppia cifra, gol numero 10 per Dimas, che quindi firma il sorpasso della Roma. Titon, Jonas, apre il destro, Bolognino, Titon, ci prova Guerra ancora, Caiche attento sul primo palo, lascia Isgro, calcia Isgro con i piedi, Yelmi la mette fuori, rimessa per la Roma. Palla deviata, Avellino la mette fuori, corre Bolognino, arriva il fallo, credo di Isgro. Avellino, Ercolessi, Yelmi in 2 tempi la tiene, che riesce a tenerla sull'attacco di Avellino, poi Arbonio per Bolognino che si inserisce, Bolognino, Caiche dice di no, ancora Bolognino che non riesce a servire Arbonio, occasionissima per il Benevento. Titon, Jonas, Josema carica il mancino, bravo Caiche dopo la deviazione di Ercolessi. Josema, palla al centro addosso a Biscossi, ci prova Titon sul fondo, occasione per il numero 10. Avellino, Fortino, giocata, calcia, Yelmi respinge, Arbonio, Titon vede la corsa di Josema, esce male Caiche, Josema, il salvataggio di Avellino che evita il 2-2. Cutruneo, Dimas, salta Josema, occhio a Dimas che tenta la giocata. Yelmi riesce a respingere, anzi no, va da Yelmi che va a lungo. Finisce qui la prima frazione di gioco, arriva il fischio, ripartono le ostilità. De Crescenzo per Bolognino, gran giocata del 14 che apre il sinistro, palo. Murilo, Avellino, Fortino, Isgro, si distende la Roma, occhio a Fortino sull'esterno della rete. Sbaglia qui Bolognino, non si capisce con Fabinho e arriva il 3-1 di Isgro che punisce il Benevento e fa 1-3. Gol con dedica e rete numero 4 per il numero 7 Murilo. Fortino, si inserisce Murilo che va via, calcia, Yelmi dice di no, anzi Dimas, calcia Fortino. Josema carica il destro, Caiche allunga in corner, Josema, palla fuori, Titon carica il destro, bravissimo Caiche. Bolognino, palla persa, occhio a Murilo, a tu per tu con Yelmi, attende l'arrivo di Biscossi, si salva Yelmi con l'aiuto di Arbonio. Palla fuori, Biscossi, forte, palla che sorvola la traversa. Josema, calcia Fabinho, ancora Caiche.
Guerra salta Cutruneo, la palla arriva a Fabinho che sterza, calcia sul fondo. Attenzione a Murillo sul fondo. A Fortino, palo. Josema sbaglia il controllo, occhio con 2 contro 0, va via Murillo, Fortino 1-2, traversa di Murillo, la Roma si divora il 4-1. Sbaglia qui Titon, calcia subito il gol da parte di Dimas che ha approfittato subito del power play con Fortino che ha recuperato palla, la sfera è arrivata al 77 che non ci ha pensato 2 volte e fa doppietta. Ancora Jonas, Fabinho, Bolognino riesce a servire De Crescenzo, la parata di Caicche, poi la palla attraversa tutta l'area. Ci ripensa Fabinho, palla sul secondo palo, Bolognino ci arriva ma non segna. Bolognino calcia Josema, Caicche dice di no, la tiene Arbonio, finisce qui al Palatedeschi, vince la Roma 1927 che batte 4-1 il Benevento.